Piazza Fari chiude il rosso con il Fuzzimiba a meno 1,9% così come l'Allshare. Brilla Finmeccanica più 2,1% bene anche Iox più 0,38%. In flessione media 7,4% 38%, Monte dei Paschi di Siena meno 4,29% e Prismian meno 3,87%. Male anche i Campari meno 3,59% e Autogrill meno 3,51%. Tra le europee Francoforte meno 1,52%, Parigi meno 1,34% e Londra meno 0,68%. L'Ibex di Madrid segna meno 1,98%.